Ciao ragazzi, sono qui con il teta mayor Leonel della tribù dell'embera colombiana e sono qui per fargli la fatidica domanda che cos'è per un sciamano curandero la ricchezza vera? Io sempre ho detto con tutto l'amore, con tutto l'amore mi ricchezza. Dei mis abuelos che ci insegnaron tutto. Ese viene da la spiritualità, la spiritualità, il corso e il mente. La ricchezza più linda è il mangiare la nostra mente, questa è la ricchezza, la nostra mente. Perché i nostri abueli ci insegnaron, quando uno maneja questa mente, questa ricchezza, perché questa ricchezza è anche la ricchezza. E' il mangiare la nostra mente, per curare la nostra gente. E' la benedizione più linda. Per questo ho detto, in questo cammino della medicina. E la medicina, la medicina. La medicina, il rapido, il mambe, l'ambile, il tabacco e l'ongolo, la giarra. E' la fortalezza. E' quello che ha notato, non si frugge con tutto l'amore. Molto grazie, Taita. Puoi fare una benedizione per il lettore di ricchezza vera? Io posso dare una benedizione a te. Abbiamo dato una benedizione per il compleanno. Abbiamo dato una benedizione per una parella di matrimonio. Abbiamo dato una benedizione per una benedizione per la bambina dolore di sanità. Abbiamo dato una benedizione per la benedizione. linda linda por favor perché noi siamo amore noi siamo luce con tutto il povero ma bella con questa madonna bella dachi altar sagrado conectado con papi tuoi conectado con los angeles arcane con todos los mayores abuelos sabios con todos estos mayores que estamos conectando con nuestros ancestros ancestros con toda esa bonita luz divina bella mi vita bella dai bella dai palabras sagradas dai palabras poderos manaba bella mi dama babi bella mucha bendizione mucha luz divina luz divina porque dai puro amor puro amor bella con tu e il polo mi bella da c'è il manito bella con la tata da bella giù di vi ne con la tata da giù di pura mor bella, haqqaburada bella haqqaburada bella haqqaburada da ina bella trava da no con tu e il polo mi bella oh salve oh gran espiritu papito dios angela arcaner san miguel e nostro abuelo salve a la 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 a la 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 e tu te e il so capo universa la sosa la naturaleza io so capo universa la sosa la natura a la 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 la